Sì, proprio un bel posto quassù, o le andri di montagna e lì là. Spesso mi chiedo perché tanta gente si faccia seppellire a Brooklyn o in quell'altro gran cimitero, quando potrebbero passare lo stesso tempo quassù. E da quella parte ci sono lapidi più antiche, 1670-1780, gente risoluta che vengono qui da molto lontano per vivere indipendente. Tanti turisti ci vengono adesso d'estate, ridono delle strane parole che ci sono scritte qui sulle lapidi. Ma non fanno male a nessuno. In quelle tombe là, vedete quelle piccole bandiere di ferro? C'è qualche ex combattente della guerra civile. Questa qui è la povera gente del cimitero. Ma già, una quantità di guai e di dolori finiscono per calmarsi quassù. La gente affranta, addirittura disperata, quando porta i suoi cari su questa collina. Lo sappiamo tutti com'è. Ma poi, il tempo, i giorni di sole, i giorni di pioggia e la neve. Insomma, è già una consolazione che sia un bel posto quassù. E ci verremo noi stessi quando il nostro tempo sarà scaduto. Ora, c'è da dire qualche cosa che tutti sappiamo, ma a cui non si può dire che tutti pensano dalla mattina alla sera. Dunque, tutti sappiamo che qualcosa è eterno. Non lo sono le case, questo qualcosa. E non lo sono i nomi. E non lo è la terra. E non lo sono neppure le stelle. Ma ognuno lo sa. Ognuno lo sente, nelle proprie ossa. Che questo qualcosa ha a che vedere con gli esseri umani. Con ogni essere umano. Da cinquemila anni a questa parte, tutti i più grandi uomini hanno continuato a dimenticarlo. Ma in fondo a noi, giù, nel profondo di ogni essere umano, c'è qualcosa di eterno. Sapete tutti, come so io, che i morti non continuano per molto tempo a interessarsi di noi, di gente viva. Ma poco a poco perdono il contatto con la terra, i morti, e con le ambizioni, quelle che hanno avuto, e con i piaceri che hanno goduto, e con i dolori che hanno sofferto, e con le persone che hanno amato. Si svezzano a poco a poco dalla terra. E proprio così, direi io, si svezzano. E così, mentre stanno qui, la loro parte terrena si consuma. E un po' alla volta, lentamente, si vanno facendo indifferenti a ciò che accade a Groves Corner. Le aspettano. Sentono che qualcosa di importante, di grande, sta per venire. Le aspettano. Ecco, quello che c'è di eterno, sta per venire alla luce. Non è forse questo che aspettano? Delle cose che ora diranno? Alcune forse feriranno i vostri sentimenti. Ma vedete, madre e figlia, marito e moglie, amico e nemico, ricco e povero. Tutte queste cose, terribilmente importanti, in qualche modo impallidiscono, quassù. E quando ce ne va il ricordo, che cosa resta? Bene. Ne avete visto un giro, nel villaggio, un uomo con gli occhi bassi e il volto scavato? E' mio marito. E' lui, che per segreta crudeltà, innominabile, mi prese gioventù e bellezza. Così, alla fine, avvizzita ecco i denti gialli, spezzata nell'orgoglio, e in un abietto avvilimento, sprofondai nella fossa. Ma, sapete cos'è che rode il cuore a mio marito? Com'ero e come mi ha ridotta? Questo lo spinge al luogo dove giaccio. Nella morte, dunque, sono vendicata. Il fiore della mia vita sarebbe sbocciato da ogni lato se un vento crudele non avesse appassito i miei petali dal lato che vedevate voi del villaggio. Dalla polvere levo la mia protesta. Il mio lato in fiore, e voi non lo vedeste. Voi, i vivi, siete davvero degli sciocchi. E non sapete le vie del vento e le forze invisibili che governano i processi della vita. Henry mi mise incinta sapendo che non potevo generare una vita senza perdere la mia. quindi in gioventù vercai i portali di polvere. Vi andante nel villaggio dove vissi credono che Henry mi amasse con amore di consorte. Ma nella polvere proclamo che mi uccise per appagare il suo odio. tu lodi la mia abnegazione Spoon River perché ho cresciuto Irene e Mary orfane della mia sorella più grande e biasimi Irene e Mary per il loro disprezzo per me. Ma non lodare la mia abnegazione e non biasimare il loro disprezzo. Io le ho cresciute mi sono curata di loro è vero ma ho avvelenato le mie buone intenzioni rinfacciandogli sempre che ma erano di peso. Lo so che diceva che gli avevo catturato l'anima con un laccio che lo dissanguò a morte e tutti gli uomini lo amavano e tante donne lo compiangevano ma immaginate d'essere una vera signora e di gusti delicati e che vi nausei l'odore di whisky e cipolla e che il ritmo dell'ode di Walsworth vi mormoli nell'orecchio mentre lui la mattina a sera va in giro a ripetere banalità del genere oh perché si inorgoglisce il mio spirito mortale e poi immaginate siete una donna ben dotata e solo uomo con cui la morale e la legge vi consentono un rapporto carnale è proprio l'uomo che vi riempie di disgusto ogni volta che ci pensate e ci pensate ogni volta che lo vedete per questo lo cacciai di casa a vivere col cane in una stanza squallida nel retro del suo ufficio dov'è il mio bambino il mio bambino in quale remota parte del mondo il bambino che a scuola amavo più di tutti io la maestra la vecchia zitella il vergine cuore che li sentivo tutti i miei figli mi ingannai col mio bambino a giudicarlo uno spirito ardente attivo ma è pago oh bambino bambino per cui pregai e pregai in tante ore di veglia la notte ricordi la lettera che ti scrissi sulla bellezza dell'amore di Cristo e che tu l'abbia ricevuta o no bambino mio dovunque tu sia opera per la salvezza dell'anima tua che tutto il fango tutta la feccia in te ceda finalmente al fuoco che è in te finché il fuoco sia solo luce solo luce avete mai sentito che il direttore Guedon desse all'erario un po' dei soldi intascati per appoggiare un candidato o per scrivere elogi della fabbrica di scatolette e spingere la gente a fare investimenti o per tacere i misfatti della banca quando fu marcia e sull'orlo del fallimento avete mai sentito che il giudice distrettuale appoggiasse qualcuno tranne le ferrovie Q o i banchieri e il reverendo Sibli dessero un po' della paga guadagnata tenendo la bocca chiusa o dicendo quel che faceva comodo ai capi per la costruzione dell'acquedotto e io invece Daisy Fraser che passavo sempre per strada fra due ali di ammicchi e sorrisi e colpetti di tosse e frasi come eccoli là non finì mai davanti al giudice Arnett senza versare dieci dollari più le spese al fondo scolastico di Spoon River Per tutta la vita protestò che i giornali avevano ventito spudoratamente che lui non aveva colpa della caduta di Minerva aveva solo cercato di aiutarla poveretto così immerso nel peccato da non vedere che proprio cercando di aiutarla come diceva aveva infranto la legge umana e divina Passanti ecco un antico monito se volete che vostra sia la via della concordia e i vostri sentieri della pace amate Dio e osservate i suoi comandamenti Maurice non piangere non sono qui sotto il pino l'aria mite della primavera sussurra nell'erba dolce le stelle scintillano il caprimulgo richiama ma tu ti rattristi mentre la mia anima è rapita nel nirvana beato della luce eterna va da quell'anima gentile di mio marito che rimugina su quello che lui chiama il nostro colpevole amore digli che il mio amore per te non meno del mio amore per lui ha forgiato il mio destino che attraverso la carne ho raggiunto lo spirito e attraverso lo spirito la pace non ci sono matrimoni in cielo ma c'è l'amore quando Ruben Pantier scappò via piantando minasso andai a Springfield lì incontrai un debosciato suo padre era morto da poco gli aveva lasciato una fortuna era ubriaco quando mi sposò la mia vita fu un inferno passò un anno e un bel giorno lo trovarono morto così diventai ricca me ne andai a Chicago dopo un po' conobbitae il Runtri canaglia e me ne andai a New York un magnate coi capelli grigi fece follie per me e così altri soldi una notte mi morì proprio fra le braccia capite dopo me la sono rivista per anni quella faccia violacea ci fu quasi uno scandalo me ne andai via questa volta a Parigi ero ormai una donna insidiosa scaltra esperta del mondo e ricca il mio bell'appartamento vicino agli Champs-Élysées divenne il ritrovo di un mucchio di gente musicisti poeti dendi artisti nobili parlavano francese e tedesco italiano inglese sposai il conte navigato di origine genovese andammo a Roma mi avvelenò credo ora nel campo santo che guarda il mare dove il giovane colombo sognò i nuovi mondi ecco cosa hanno scritto contessa navigato implora eterna quiete mi andante amare è ritrovare la propria anima è ritrovare la propria anima attraverso l'anima dell'amato quando l'amato si ritrae dalla tua anima allora la sua anima tu l'hai perduta sta scritto ho un amico ma il mio dolore non ha amici di qui i miei lunghi anni di solitudine nella casa di mio padre nel tentativo di riavermi e di mutare il mio dolore in superiore coscienza ma c'era mio padre coi suoi dolori seduto sotto il cedro con immagini che finì per entrarmi nel cuore portandovi una quieta infinita o voi anime che avete reso la vita fragrante e bianca come tube rose che spuntano dalla nera terra eterno riposo sì sono qui accanto a uno stento cespuglio di rose in un luogo negletto vicino alla palizzata dove la macchia del bosco di Siver si insinua e cresce qua e là e tu tu sei una persona importante a New York la moglie di un miliardario famoso un nome sulle pagine mondane bella ammirata forse ingrandita dal miraggio della distanza tu hai avuto successo io sono fallita agli occhi del mondo tu sei viva io sono morta eppure so di aver soggiogato il tuo spirito e so che giacendo qui lontana da te ignota i tuoi amici famosi nel mondo brillante in cui vivi ha un potere invincibile sulla tua vita che la deruba di un trionfo completo io fui la vedova McFarlane tessitrice di tappeti per tutto il villaggio a pietà di voi ancora telaio della vita voi che cantate alla spola e spiate amorosamente il lavoro delle vostre mani e giungerete al giorno dell'odio della verità terribile perché il panno della vita vedete è tessuto secondo un disegno nascosto sotto la trama di un disegno che non si può vedere e voi tesseteliati cantando cantando serbate i fili dell'amore e dell'amicizia per nobili figure d'oro e di porpora e quando da un pezzo altri occhi hanno visto che avete tessuto una striscia di panno bianco come la luna voi ridete della vostra forza perché la speranza le li copre di forme d'amore e di bellezza il telaio un tratto si arresta si scopre il disegno siete soli nella stanza avete tessuto un sudario in quello vi avvolge l'odio che vi suscita era nauseata ma più ancora furiosa per la sporca polizia e lo sporco gioco della vita così scrissi al capo della polizia di peona sono qui nella casa della mia infanzia a Spoon River dove mi consumo poco a poco ma venite a prendermi ho ucciso io il figlio di quel re del commercio da madame Lou e i giornali che parlarono di suicidio mentre in casa puliva un fucile da caccia mentirono in modo spudorato per soffocare lo scandalo comprati dal danaro fu nella mia stanza che lo uccisi da madame Lou perché mi buttò a terra con un pugno quando dissi che a dispetto dei suoi soldi quella notte sarai stata col mio amante di sicuro di sicuro di sicuro di sicuro Grazie a tutti